Farò di Roma la meraviglia dei secoli. È questo che Gracco e i suoi amici non capiscono. Tutti i miei desideri mi spaccano la testa in mille pezzi. Comodo, bevi questo tonico. Credo che il momento giusto sia arrivato. Potrei annunciare lo scioglimento del Senato alla celebrazione in onore di nostro padre. Credi che dovrei farlo? Il popolo è pronto. Credo che ora tu debba riposare. Resterai con me? Hai ancora paura del buio, fratello? Ancora. Sempre. Resta con me stanotte. Sai che non resterò. Allora baciami. Dormi, fratello. Resta con me. Ciao, ciao. No, non sono. Ciao. Ciao. Ciao.